5, 4, 3, 2, 1, 2, 1, 100, centrali, per molta tensione, destra 2 cassera, destra 2 cassera, bravissimo tornando sinistro pulito bravo sinistra 4 per sinistra 4 lunga tieni sinistra 4 lunga tieni e subito 30 schnallar tornando est pulito 100 sinistra 3 meno le sporca per destra 3 lunga 100 campana marcia tornando sinistro pulito tornando sinistro duerta e poi chiude la casera destra 3 sinistra 3 per destra 3 30 30 va central destra 3 tensione avancio 50 destra 4 central destra 4 central cent tornando est tornando in test arriva campana marcia campana marcia tornando sinistro cento tra sinistra 30 destra 4 central tra sinistra 3 strano tensione sfiora il muro ripeto sinistra 3 strano sfiora il muro e subito destra 3 100 destra 3 100 un plan dinta dentro deciso giù poi in case stringe attenzione torcetto a la chiazzetta destra 2 tensione al balot tensione al balot destra 2 sinistra 4 100 e un po' d'incit tornando est tornando est tornando est primino primino bravo tornando sinistra pegui club pegui club 150 bravo destra 5 fora 4 talla 9 guarda l'anentai estallar sinistra 2 tank sporca sporca sinistra 2 timing sporca ma va quel cos'entra duzen centra per sinistra 4 talla per destra 4 lunga sconnessa pacioc 30 ritarda sinistra 2 sarà sport bene si ritarda sinistra 2 dinta dest bravo bravo destra 3 dianeng e sinistra 3 inversione quad leva arrivaci di primo niente la problemi visi eh non è cosa che fare campi alla prima cammi la gira ok calmo va ok prima va ok per destra 2 per destra 2 va cent per sinistra 4 tieni cent centrai e stacca attenzion sinistra 3 meno per molta attenzion destra 2 accendo sinistra va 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 ai piante destra 2 adesso si che devi frenare venga destra 2 un sinistra 3 lunga ipodeva dopo tieni come la posi destra al mur destra 4 destra 4 sei a destra un peso sul dos 150 sinistra 4 sinistra 4 per destra 5 sinistra 2 sinistra 2 sinistra 2 sinistra 2 sinistra 2 ripeto sinistra 2 e destra 2 8 trasendista Pinta Per sinistra tre Sinistra tre lunga Per Dentro, accenno destro Per sinistra quattro Cent Destra quattro Molta attenzione, sinistra due Per destra due taglia Per sinistra due, due, tent Tensi Per ritarda, destra tre E subi sinistra due Sporca Destra quattro Per sinistra lunga E a destra due Cent Tornas nist Cinquanta E ritarda Ritarda dest Tornando dest Che duerta Cinquanta Destra due Belle si Bravo E al muro Sinistra quattro Per destra due lunga Due lunga Comprendito Per bastare E per sinistra due Cent e cinquanta Guardate Per sinistra due Cent e cinquanta Destra tre Sente Ripeto Tensi un Destra tre Cent e cinquanta E turnas nist Per destra Cinquanta lunga Tieni Cassera Destra cinque lunga lunga Tieni Chiude E sube sinistra due Ritarda Tensi un Per destra Quattro Cassera diventa Inversione destra Guarda Cassera Tonda Falla tonda Bravo Bravo Ver Accendo sinistro Cent e cinquanta Bravissimo Sinistra quattro Taya Tensi un Pajok Per destra tre Stai a sinistra Dosso Bastardo Dosman Ok Sinistra Allora Dizendo drutto Sinistra Quattro Molto sporca Attenzione Ok Attenzione Al du set Destra Tre Due Tempo Attenzione Sento Sconnessi Ritarda Destra Due Consimmo Al punto Sento Sinistra Cinque Lunga lunga Cassera Doppel Doss Dien Tre Tensiun Quella Merdusa Questa Si Tensiun Cassera Delle Siento Dos Bravo Piestra Due Bastard Porta Fuora Trenta Sinistra Tre E subito Destra Due Lunga Tre Per Destra Due Lunga Sta A Sinistra Cent Rabius Parei Sinistra Quattro Meno Accendo Accendo Sinistro Accendo Accendo Destro Lungo Bravo Accendo Destro Lungo Due Cento Cambio Ritmo Qua Per Tensione Qui Sinistra Destra Tre E al Ponte Sinistra Due Per Piano Claudio Per Ritardo Destra Tre Cento Sinistra Due Tension Ritardo Stai andando Bene Cinquanta Destra Tre Meno E Subit Destra Due Lunga Diri Due Tempo Per Sinistra Due Taya Tension Taccari Cento Per Sinistra Due Taya Tension Pace Tension In Appoggia Destra Quattro Piena Cento Al Cartel Destra Quattro Lunga Sera Due Vire Destra Quattro Lunga Sera Due Vire Un Due Subit Sinistra Tre Lunga Due Cento Qua Centro Allora Sinistra Tre Subit Destra Quattro Tension Stum In Merda Per Inversione Destra Pulia Fa Bravo Bravissimo Sinistra Destra E Due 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 Cento Vista Ok Quarte Al Verde Tornando Sinistra Quarte Verde Tornando Sinistra Trenta Tornando Est Due Cento Destra Tre Meno Per Sinistra Quattro Lunga Bravo Cento Per Alla Siete Sinistra Quattro Lunga Lunga Per Destra Cinque Lunga Sera Alla Stradina Sera Bellissi Cento Drutt Sinistra Quattro E Subit Destra Due Taia Quattro E Destra Due Taia Comple Indinta Per Sinistra Quattro Sera Al Zaun Per Attenzione Sinistra Lunga Cento Tension Destra Due Due E Subit Sinistra Due Per Sinistra Due Per Sinistra Quattro Ripeto Sinistra Quattro Tension Tieni E Subit Retarda Destra Due Subit Sinistra Tre Meno Cento Destra Tre Oggi All'interno Per Sinistra Quattro Senta Cinquanta Tension Destra Due Tension Aringhiera Tenta Sinistra Quattro Taia Trova Quei Cos Ok Senta Cinquanta Senta Sinistra Senta Sinistra Senta Per Destra Tre Taia Tornantino Sinistra Cento Tornantino Destra Ok Vai Cena Destro Lungo Ai Piante Sinistra Quattro Tieni E la Cappelletta Destra Quattro Muola Pire Tornantino